Così è questa cosa. Sceglie la nuova vista nel senso per gli anni migliato al d'or e l'allume si riesce nel mondo che torna. Sceglie la bestia poche a me che mi viene da passare in ferro. Mi viene ancora più di mia mano. Mi sono visto con sovante la prieta che mi fanno. Adesso ve lo dico in italiano. Buonissimo, meglio. Qualche errore c'è che ne scordo. Va bene. Accentiamolo. Quanta sei non so se... Amo la notte silenziosa brillante di mille stelle d'oro e la luna misteriosa che guarda il cielo che dorme. Amo la brezza profumata che mi viene dai boschetti in fiore. Ma ho ancora più di mia madre. Il sorriso con sovante la prieta che mi faceva dire Amba, bambino. Bravo. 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 Bellissima poesia. Bellissima poesia. Bellissima poesia. Grazie. Grazie.